Buongiorno a tutti, benvenute e benvenuti a Cambio Gioco, la settimana della prevenzione dal gioco d'azzardo organizzata da UL6 Euganea di Padova in collaborazione con Alter Evo Società Benefit e IM Servizi. Abbiamo la gradita presenza dell'assessore Diego Bonavina, assessore allo sport e alla legalità del Comune di Padova, per l'apertura di questa quarta giornata. Grazie Assessore per essere con noi, a lei la parola. Grazie a voi, buongiorno a tutte, buongiorno a tutti. Volevo innanzitutto darvi il benvenuto da parte mia, di tutta l'amministrazione comunale in questa splendida sala che oggi ci ospita a parlare di un argomento molto importante. Voglio ringraziare ovviamente l'UL6 che fa mille cose fantastiche e si occupa anche di questo che è un problema grosso, perché il gioco d'azzardo è un problema che lo sentiamo nella nostra società, è presente nella nostra società, porta un indotto di quasi 10 miliardi di euro al nostro Stato e quindi è una riflessione importante. Mi fa piacere parlare di gioco d'azzardo con degli interlocutori come sono i relatori di oggi, che provengono dal mondo dello sport, hanno fatto grande il mondo dello sport, perché c'è una stretta correlazione tra lo sport e il gioco. Parlavo di quei 10 miliardi, sono qualcosa di veramente notevole, ma sono solo benefici o ci sono anche delle situazioni drammatiche che dobbiamo affrontare? Certamente le situazioni sono drammatiche, perché io ricordo una frase di Giovanni Falcone quando venne intervistato da un giornalista straniero. Gli chiesero: ma dove si trova la mafia? E la risposta di Giovanni Falcone: follow the money, segui i soldi, lì trovi la mafia. Quindi chiaramente quando parliamo di 10 miliardi di euro è logico che dobbiamo parlare di legalità, dobbiamo parlare di infiltrazioni mafiose all'interno del nostro sistema. Ecco, queste sono delle argomentazioni importanti, ce n'è una, consentitemi, da un punto di vista sportivo, perché anch'io dopo 20 anni di calcio professionistico giocato posso dire quella che secondo me è la differenza fondamentale fra fare sport e giocare online. Io lo dico sempre perché ho 3 figli e glielo dico sempre che ogni tanto si perde tempo a fare queste cose. C'è una cosa fondamentale: lo sport insegna a perdere. Lo sport ti dà questo grande insegnamento, che è quello che non sempre si può vincere e prima di tutto devi allenare la sconfitta. Chi gioca in questo modo e gioca d'azzardo ripudia la sconfitta, e la nostra vita è fatta di vittorie e di sconfitte. Ecco perché io invito tutti i nostri ragazzi ad andare a fare sport, perché sono insegnamenti che dopo ci riportiamo nella nostra vita. Grazie e buon lavoro a tutti. Grazie Assessore. Grazie non solo per il suo saluto, ma anche per aver già introdotto il tema dell'incontro di oggi con questa osservazione molto preziosa. Oltre al ringraziamento nei confronti dell'amministrazione comunale, un ringraziamento va a tutte le altre istituzioni che hanno patrocinato l'evento, ovvero il Ministero della Salute, la Regione del Veneto, il Comune di Padova appunto, l'Università La Sapienza di Roma, l'Università di Parma, l'ANCI del Veneto, il MIUR del Veneto, l'Ordine degli Psicologi del Veneto e l'Ordine dei Medici di Padova. E un sentito ringraziamento lo rivolgiamo anche a tutte le realtà che hanno collaborato a realizzare questa settimana di incontri e naturalmente a TGR, RAI e Tele Padova, che sono nostri media partner per l'iniziativa. Ci troviamo, come ha detto l'assessore, all'interno della prestigiosa e bellissima Sala della Carità. Stiamo trasmettendo in diretta sulla pagina Facebook di Cambio Gioco e sul canale YouTube
dell'ULSS 6. E quindi salutiamo tutto il pubblico che ci sta seguendo da tutta Italia, un pubblico che fino ad ora è stato veramente molto partecipe, ha interagito con noi e che invitiamo ancora una volta a offrire il proprio supporto condividendo sui propri canali social le nostre dirette. Ci aggrada particolarmente oggi la presenza in sala di una classe, ovvero la seconda B del Liceo Artistico Modigliani di Padova, che è qui con noi in presenza. Ci sono i ragazzi con i loro insegnanti e li invitiamo anche a farsi sentire se vogliono fare un applauso per salutare questo festival. Come già sapete, perché siamo arrivati alla quarta giornata, il titolo di questa prima edizione è Siamo tutti in gioco, è un titolo che abbiamo scelto per sottolineare l'intenzione di rivolgerci non solamente agli addetti ai lavori, ma all'intera cittadinanza, compresi gli studenti che sono appunto presenti oggi e che sono stati presenti anche nella prima giornata, e soprattutto ci vogliamo rivolgere a quanti svolgono un ruolo educativo, cioè persone che lavorano con le nuove generazioni, insegnanti, genitori naturalmente, educatori e molti altri professionisti e non del settore che sono attenti a questo tema. Pensiamo infatti che la cultura della prevenzione ci riguardi veramente tutti e per questo abbiamo progettato una settimana ricca di appuntamenti molto variegati, non solo con esperti del gioco d'azzardo e delle dipendenze, ma anche con campioni dello sport, come sarà appunto questa mattina, personalità importanti della legalità, come è avvenuto ieri, professionisti della comunicazione, esperti del mondo digitale. Avrete potuto vedere anche che esiste un sito dove potete scaricare l'intero programma, consultare gli appuntamenti. Il sito si chiama www.cambiogiocouls6.it e su questo sito resterà anche traccia delle videoregistrazioni di tutte le dirette che stiamo facendo, quindi avrete modo di rivedere i nostri incontri anche in futuro. Per l'incontro di oggi abbiamo un gradito ospite in sala, è il professor Roberto De Vivo, a cui do il benvenuto, professore dell'Istituto Comprensivo di Albignasico, che al termine dell'incontro ci aiuterà a fare una prima riflessione su quanto è stato detto dai nostri relatori ed eventualmente a porre una prima domanda agli stessi. Abbiamo inoltre per un saluto istituzionale qui con noi il dottor Vito Sava, direttore del Dipartimento Dipendenze dell'ULSS Euganea, a cui diamo nuovamente il benvenuto. Grazie direttore per essere qui con noi. Buongiorno a tutti, buongiorno particolarmente alle ragazze e ai ragazzi della scuola. Sono contento di essere ancora qui in questa giornata. Mi è venuta in mente una parola stamattina, la parola connessioni, visto che facevamo fatica stamattina a rimetterci in connessione con le persone che sono a casa, che ci seguono, e la parola contaminazione. Forse molti di voi lo sanno, non tutti. Questa era la Sala della Carità, era un luogo dove venivano alloggiati i pellegrini che venivano, perché qui accanto c'era l'ospedale. Ecco, la contaminazione dà l'idea quanto sia importante mescolarsi con gli altri per creare delle cose nuove. Mai credo come i nostri dipartimenti e i servizi per le dipendenze sono luoghi dove dobbiamo permetterci di contaminarci, di mescolarci tra di noi, come i colleghi e come pazienti. Credo che la giornata di oggi è una giornata dove l'idea di dialogare con personaggi dello sport che sembrano lontani da persone con problematiche di dipendenza, pensate alle sostanze, il gioco d'azzardo, diventa vitale perché ci permettono delle aperture e delle possibilità nuove di pensiero, di contatto e di vita nuova per noi e per i nostri pazienti. Vi auguro una buona giornata e un'occasione davvero di formazione e di ascolto. Credo che sia davvero una possibilità eccezionale, soprattutto per i più giovani. Grazie e buon lavoro. Grazie a lei, direttore. Lasciamo la parola anche a Stefania Gallo, educatrice professionale presso il SERD di Cittadella ed è referente del Centro Educativo Digitale Servizio LOL, di cui ora ci parlerà. Buongiorno, bentrovati. LOL è un laboratorio digitale che pone l'obiettivo di aumentare la consapevolezza di stare nel digitale attraverso il digitale. Il laboratorio è aperto alle classi quarte superiori
E proprio in questa idea di integrazioni le classi ci raggiungeranno in questo laboratorio che è stato allestito presso il complesso sanitario Ai Colli e proporrà di aumentare la consapevolezza attraverso 3 tipi di esperienze. Un'esperienza che viene chiamata la stanza della gamification, dove andiamo a vedere assieme come il gioco d'azzardo si stia spalmando nella nostra realtà quotidiana, dai gratta e vinci che riceviamo fuori dai supermercati a videogiochi pensati per fasce giovani, giovanissime, dove si ottengono monete per giocare attraverso delle slot machine. I concetti che abbiamo sentito in questi giorni, denaro facile, fortuna, rischio, attesa in qualche modo che qualcosa cambi senza il nostro intervento, ci portano ad essere più fragili e quindi in questa fragilità accompagniamo i ragazzi nell'esplorazione della stanza del corpo, dove vanno proprio a cogliere il fatto che quando sono più in difficoltà, meno in equilibrio, come dire, queste pressioni che vengono dall'esterno diventano più allettanti ed è più facile fare questa esperienza anche con il gioco d'azzardo. E arrivano poi a riflettere in una stanza importante, la stanza della realtà aumentata, attraverso i VR, dove hanno proprio la possibilità di andare a vedere che a volte il cambiamento c'è difficile perché ci sentiamo, come dire, che abbiamo dei pesi un po' alle spalle, che dobbiamo imparare a lasciare lì e a sentire che i veri protagonisti delle nostre scelte e del nostro futuro siamo noi e non abbiamo bisogno di fortuna o di rischio, ma con il nostro impegno possiamo arrivare dove vogliamo. Vi aspettiamo. Grazie mille anche per l'invito. Passo il microfono. Bene, l'incontro di oggi si intitola L'unione fa la forza, lo sport e il senso di gruppo per vivere bene. Abbiamo con noi degli ospiti di eccezione che ringraziamo di cuore per la loro presenza e la loro disponibilità. Si tratta di Marco Bortolami, head coach del Benetton Rugby di Treviso, Luca Pezzullo, psicologo e presidente dell'Ordine degli Psicologi del Veneto, e Carlo Sabatini, responsabile del settore giovanile del Padova Calcio. Nel gioco rientrano dimensioni come la competizione, la voglia di vincere, la tensione verso un risultato e il superamento dei limiti e il conseguimento anche di una gratificazione. Nelle dipendenze questi aspetti però prendono il sopravvento, spingendo la persona a condotte anche compulsive e pericolose per la sua salute. E quindi è dunque importante armonizzare queste caratteristiche del gioco con i valori della salute, dell'impegno, del senso di squadra e della relazione. Anche sotto questo aspetto, quindi, lo sport costituisce un'opportunità di prevenzione e promozione del benessere e soprattutto in età giovanile un'occasione di realizzare personalmente se stessi anche nelle relazioni. Ecco perché quindi abbiamo deciso di fare un incontro su questo tema e perché abbiamo questi ospiti importanti. Ve li presento. Marco Bortolami è un rugbista professionista, ha giocato in numerosi club d'Italia, Francia e Inghilterra, ha vestito 112 volte la maglia della nazionale italiana, raggiungendo un record di presenza in azzurro. È attualmente head coach del Benetton Rugby di Treviso. Luca Pezzullo è psicologo, direttore di ricerca, presidente dell'Ordine degli Psicologi del Veneto. Si interessa in particolare di psicologia dell'emergenza e della crisi di vita e ha operato in ruoli di coordinamento del supporto psicosociale alla popolazione in grandi emergenze nazionali come ad esempio il terremoto dell'Aquila. Ha svolto attività di consulenza tecnico-scientifica per l'Organizzazione Mondiale della Sanità, la Presidenza del Consiglio dei Ministri, la Commissione Europea e lavora presso l'Università degli Studi di Padova. Carlo Sabatini è allenatore professionista UEFA Pro, ha la qualifica federale di responsabile del settore giovanile, ha allenato le prime squadre di Padova, Como, Mantova e Frosinone, ottenendo 2 promozioni in Serie B e una in Lega Pro. Da luglio 2019 è responsabile del settore giovanile del calcio Padova. Quindi veramente degli ospiti di eccezione per aiutarci a comprendere come il gioco abbia indubbiamente anche degli aspetti positivi molto importanti per la crescita e la salute. Prima di parlare con loro però vi ricordo che potete porre eventuali domande commentando la diretta nei nostri profili social oppure scrivendo un messaggio su WhatsApp al numero che vedete comparire in sovraimpressione. Bene, cominciamo quindi il nostro incontro con l'intervento di Marco Bortolami, che inviterei
a approcciare il tema da questo punto di vista. Dunque, lei è un campione di uno sport che viene anche considerato molto fisico, molto duro, ma che è anche universalmente riconosciuto per i suoi valori di appartenenza, di relazione, di senso di squadra, di cameratismo, di accoglienza. E quindi vorremmo da parte sua proprio una testimonianza anche personale, se ha piacere di farlo, rispetto a questo aspetto della relazione, come lei l'ha vissuto nella sua crescita personale e come magari l'ha visto come elemento positivo per i ragazzi con cui lavora. Sì, buongiorno a tutti. Contestualizzo un po' lo sport del rugby perché siamo in una città come Padova, ma ci sono tante persone che ci seguono probabilmente da altri ambiti. Il rugby viene spesso preso come esempio di sport di squadra e trasmette anche dei valori molto profondi. Però la realtà è che i rugbisti sono persone normali. Il rugby è uno sport particolare perché è stato creato, ideato, pensato come disciplina educativa in un college inglese della città di rugby. Ecco perché tutti gli aspetti tecnici, il passare la palla, sostenersi, placcare, il lasciare la palla quando si è a terra, sono stati studiati per trasmettere poi dei comportamenti che fossero trasferibili nella vita reale. E chi ha giocato a rugby capisce in maniera profonda il valore di questi aspetti e poi li vive anche fuori dal campo. Ma credo che tutti gli sport, quando parliamo di relazioni, quando parliamo di isolamento, quando parliamo di capacità di interagire con gli altri, ci offrono un'opportunità incredibile. La prima è sicuramente quella di conoscere noi stessi. Quando si pratica una disciplina sportiva ci si mette alla prova contro degli avversari, ma la prova più importante, la sfida che sicuramente non si può mai perdere è quella contro noi stessi. Per cui credo che ogni sport offra ai ragazzi di oggi questa opportunità e forse lo sport in generale è ancora uno di quei pochi ambiti in cui i nostri ragazzi che sono presenti oggi, dai più piccoli ai più grandi, sono obbligati a mettersi in gioco. E quando dico mettersi in gioco è fare delle scelte. Prima la professoressa ci diceva fare delle scelte consapevoli. Ecco, nello sport, se lo fai in maniera veramente profonda, fai delle scelte consapevoli ogni giorno, decidi di spingerti oltre i tuoi limiti ogni giorno e questo crea un'abitudine, crea una forma mentis poi che ti riporti anche nella vita reale. Poi sia gli sport individuali ma soprattutto gli sport di squadra ci insegnano a relazionarci con le persone che ci stanno vicino. Anche un atleta individuale ha un team di supporto, ha un allenatore, un preparatore atletico, per cui non è mai solo e sicuramente questo aspetto viene portato all'ennesima potenza negli sport di squadra. Che ci crediate o no, il mio lavoro da allenatore di una squadra professionistica fa investire la maggior parte delle mie risorse di tempo e di energie, direi più del 70%, in tutti gli aspetti relazionali della mia squadra. L'aspetto tecnico, l'aspetto sportivo, l'aspetto fisico è importantissimo, ma se manca la capacità dei giocatori e degli allenatori di relazionarsi in maniera sana tra di loro, tutto quello che possiamo avere come un potenziale non viene mai esplorato al 100%. Ecco perché credo che creare delle opportunità in cui i nostri ragazzi, noi come persone, siamo obbligati anche a metterci in gioco da un punto di vista relazionale, a mettere in gioco le emozioni, a trovare un modo per decodificare quello che sperimentiamo e viviamo ogni giorno sia importantissimo, perché questo ci fa conoscere meglio noi stessi, ci fa conoscere meglio come reagiamo magari sotto pressione nei momenti di difficoltà e soprattutto ci fa conoscere meglio anche le altre persone. E il mondo dello sport è fatto, soprattutto nel rugby, il concetto di sostegno è importantissimo e tu riesci a sostenere veramente qualcuno quando conosci quella persona in maniera profonda e riesci ad intuire cosa ha bisogno di quella persona. Molto spesso in un campo da rugby, in un campo da calcio, in tanti altri sport vediamo l'atleta andare in difficoltà e un atleta può andare in difficoltà perché ha paura, perché ha una mancanza di confidenza, perché semplicemente si trova a dover risolvere un problema e il compito del compagno di squadra, dell'allenatore è capire da dove nasce questa difficoltà e supportarlo e dargli gli strumenti per essere migliore.
Per cui ecco, credo che lo sport in sé ci offra questa grande opportunità di relazionarci, di capirci, di comprenderci, soprattutto nei momenti che veramente contano, che sono i momenti di difficoltà, perché è lì che il momento, è in quel momento in cui il sostegno è veramente importante. Quando una squadra vince tutti sono contenti, il sostegno viene naturale, l'entusiasmo è contagiante, ma è nel momento di difficoltà in cui è molto importante sostenerti, sostenersi, è molto importante andare al di là poi della vittoria, della sconfitta, del risultato in sé, ma creare le condizioni affinché le persone attorno a noi cerchino di essere migliori. E l'ultimo aspetto che vorrei sottolineare, che è un'opportunità che lo sport ci dà, è imparare dai nostri errori. Troppo spesso credo nella vita di oggi pretendiamo che i nostri ragazzi siano perfetti, i nostri ragazzi non commettano errori, o che la nostra vita, grazie a caso anche ai social, delle immagini che viviamo attraverso i social media, siamo obbligati a vivere in un'epoca in cui dobbiamo essere perfetti, ma la realtà è che la vita non è perfetta, la vita è un susseguirsi di situazioni, un susseguirsi di esperienze che ci portano a commettere degli errori e che dobbiamo avere la capacità di superare e di imparare. E credo che lo sport in questo ci dia una grande lezione in non provare vergogna per l'errore, ma vederlo come un'opportunità di imparare ad essere migliori. E credo che questa sia veramente la natura dello sport. Oggi io sto portando la mia esperienza come allenatore professionista, ma lo spirito che mi guida ad allenare, ad essere partecipe con la mia squadra, a condividere esperienze con i miei giocatori, è quello che ho vissuto da quando ero ragazzino, quando avevo 5, 6, 7 anni, 10 anni e ho iniziato a praticare sport in generale. Lo spirito mio è ancora quello: creare delle dinamiche, delle situazioni in cui i miei ragazzi crescano, siano delle persone migliori, siano degli sportivi migliori, ma soprattutto riescano a dare il meglio di loro stessi in maniera sana. E credo che questo abbia una grande forza e poi possa permeare, insomma, tutte le altre aree della nostra vita. Grazie Marco Bortolami. Ecco, adesso chiederei al dottor Pezzullo di commentare, se vuole, quanto è già stato detto, ma anche di darci eventualmente qualche dato, perché voi come ordine degli psicologi certamente osservate un fenomeno crescente di isolamento da parte dei ragazzi, di ritiro sociale. Abbiamo molti studiosi che ci informano che questo dato sta crescendo. Ecco, quindi vorremmo il vostro punto di vista rispetto a questo fenomeno e anche comprendere quali siano le strategie per farvi fronte, magari anche collegandolo con delle esperienze che certamente avete di collaborazione con il mondo dello sport. Che gli vuoi dire? Cioè, nel senso che Marco ha appena fatto una presentazione molto appassionata e molto densa di temi che sono proprio rilevanti per questo assetto: la dimensione sociale, la dimensione della cosiddetta, quella che gli psicologi chiamano l'autoefficacia, cioè di fare qualcosa che mi fa sentire progressivamente più competente, mi fa sentire progressivamente più competente insieme ad altri. Questi sono alcuni degli assetti che, come dire, fanno da sfondo tutta questa riflessione, la riflessione che facciamo oggi insieme. In effetti tutti noi, come dicevi giustamente, usciamo da un'esperienza straordinaria, nel senso negativo, extraordinaria, fuori dall'ordinario, che è stato il Covid in questi ultimi anni, che sicuramente ha impattato in maniera molto importante anche come acceleratore di processi che magari c'erano prima. Io mi occupo, appunto, dicevo all'inizio, di psicologia dell'emergenza principalmente, e uno dei concetti fondamentali di psicologia dell'emergenza, quando c'è un terremoto, un'alluvione, una grande emergenza che travolge una città o anche solo un nucleo familiare, è che quello che si dice è che normalmente l'emergenza non crea problemi, l'emergenza amplifica, è come una grande lente di ingrandimento che ci permette di osservare meglio, più nitidamente, dei processi che magari erano preesistenti, che c'erano già, ma non li osservavamo, non ce ne rendevamo conto. L'emergenza li amplifica e ci obbliga ad avere a che fare con questo. E alcuni degli elementi che sono emersi prepotentemente nel periodo del Covid, di cui vediamo molte delle sequele, delle conseguenze anche adesso, a livello di isolamento sociale, di ritiro sociale, di difficoltà che stanno insorgendo soprattutto nei giovani da un punto di vista spesso psicologico, in realtà sono un'amplificazione di processi che magari vedevamo già negli anni precedenti, negli ultimi anni, nel decennio scorso, e che però appunto sono stati amplificati e messi al centro, proprio l'elefante al centro della stanza,
dal periodo del Covid. Il periodo di isolamento, di lockdown ce lo ricordiamo tutti, ma quello che ha attivato, al di là dello stretto periodo iniziale di lockdown, è stato qualcosa che ci siamo trascinati a lungo nelle diverse modalità in cui abbiamo vissuto la nostra socialità, il nostro modo di stare insieme con l'altro e di stare insieme con noi stessi, userei questa espressione, di quel senso di isolamento che a volte abbiamo provato e che per qualcuno, in particolare tra i giovani, può essere stata una sfida particolarmente importante. E allora in effetti quello che abbiamo visto come psicologi nel corso di questi ultimi anni in particolare a sviluppare e dare maggiore accelerazione a trend che magari c'erano già, c'è un aumento, e lo vediamo, un riscontro dell'aumento del disagio psicologico in generale nella popolazione, nei giovani in particolare, sotto diversi tipi di forme, diversi tipi di modalità di espressione, perché poi può assumere diverse modalità di esprimersi questo disagio. Per qualcuno può diventare una dipendenza o può rinforzare un pattern magari già preesistente di dipendenza. Per qualcun altro è caratterizzato appunto da un ritiro sociale, da una difficoltà nel rapporto con l'altro. Per qualcun altro può rappresentare altre forme espressive, disturbi del comportamento alimentare, il rivolgersi appunto a forme di intrattenimento online massive, perché il videogioco lo facciamo tutti, per dire, ma fare un videogioco è una cosa, diventare dipendenti da diverse modalità di relazione quasi solo online è un altro paio di maniche. E allora questo tipo di fenomeni lo stiamo osservando, molti dei servizi pubblici sono stati saturati, hanno avuto un grosso aumento della domanda, l'abbiamo visto adesso recentemente con il bonus psicologo, no? Forse l'avremmo sentito nominare tutti, se ne è parlato sui giornali, telegiornali. Beh, un dato che forse non tutti sanno è che il bonus psicologo con i finanziamenti, i fondi messi a disposizione poteva coprire circa 40.000 persone in Italia. E le domande sono state 400.000, hanno completamente bruciato i server dell'INPS, potremmo dire, le domande. E 400.000 persone che avrebbero voluto e chiesto di prendersi cura del proprio bisogno di benessere psicologico emotivo dopo questo periodo impegnativo, hanno avuto il 90%, pur avendo l'idoneità teorica, un rifiuto del riscontro. C'è stato un altro progetto che abbiamo avviato un po' di tempo fa, si chiama Vivere Meglio, di EMPAP, che è un ente che ha messo a disposizione 10.000 prese in carico di psicoterapia, di intervento anche a distanza, e si pensava che 10.000 richieste sarebbero arrivate nell'arco di qualche settimana, sono state bruciate tra un venerdì e una domenica mattina. Tutti i terapeuti che si erano messi a disposizione hanno avuto le loro posizioni bruciate la domenica mattina, non c'erano più posti. Questo ci rappresenta un bisogno importante e siamo andati a vedere questi dati. Beh, la cosa impressionante è che in Italia il numero di richiedenti del bonus psicologo per più del 60% era sotto i 35 anni. Sono ragazzi, giovani adulti che si vogliono prendere cura di se stessi e sentono il bisogno finalmente di prendersi cura, uscendo da un periodo molto complesso. Ecco, una cosa che si è notata in questi ultimi anni è in effetti l'aumento di dipendenze da gioco online, ad esempio da gioco d'azzardo anche più tradizionale, e che ha delle caratteristiche psicologiche interessanti in rapporto invece a quelle che possono essere delle risposte diverse del gioco sportivo, perché noi poi andiamo a usare questo termine, che è un po' rischioso, usiamo il termine gioco sia per il gioco d'azzardo che per lo sport. Ma hanno in realtà delle logiche sottostanti che sono profondamente diverse. Usare questo termine cappello identico, gioco, rischia un attimino di crearci un po' di ambiguità, perché non è la stessa cosa. Un gioco d'azzardo è un gioco in cui io non metto una mia competenza, una mia abilità alla prova, non metto quello che potremmo dire un percorso incrementale, cioè più mi alleno, più mi impegno, più mi attivo, più condivido, più magari divento bravo, più riesco a superare delle sfide, più riesco a confrontarmi, come diceva giustamente Marco, con il rischio della sconfitta, della perdita e di come stando insieme possiamo affrontare anche le sconfitte. Nel gioco io sono da solo, posso anche essere in una sala bingo insieme ad altre persone o accanto a delle slot machine assieme ad altre persone o in una sala virtuale di un gioco d'azzardo online insieme teoricamente ad altre persone, ma non siamo insieme. Siamo tante individualità separate, spezzate, ciascuna isolata nella sua autoreferenzialità, nella sua mente in cui si immagina gli scenari del gioco d'azzardo. Non è una squadra, non è un gruppo, non è uno stare insieme per fare qualcosa e costruire qualcosa insieme. Io sono da solo con i miei pensieri, con le mie illusioni di poter controllare. C'è un fenomeno psicologico che gli psicologi che si occupano di dipendenze da gioco conoscono bene, l'illusione di controllo o l'immaginarsi di poter prevedere, controllare o che ci sia una prevedibilità negli schemi del gioco d'azzardo. E questa però è un'illusione, si chiama un bias cognitivo, un'illusione cognitiva. Io me la racconto che posso controllare o che c'è una regola che se la indovino poi riuscirò a ottimizzare le mie possibilità, che invece c'è nel gioco reale, nel gioco sportivo, nel momento in cui mi alleno, in cui interagisco, in cui costruisco un'expertise, in cui aumento la mia capacità e la mia sensazione di controllare gli eventi. Potremmo dire che nello sport io sono protagonista attivo, sono soggetto attivo del mio modo di controllare gli eventi e di imparare dall'esperienza. Nel gioco d'azzardo io sono l'oggetto passivo di regole incontrollabili,
che mi illudo di controllare, ma che sono loro che controllano me. In un altro senso potremmo dire che io vengo giocato nel gioco d'azzardo, mentre nello sport io gioco. E questa è la differenza sostanziale, che è sottesa a diverse strutture psicologiche. Allora da questo punto di vista lo switch, il passaggio da una logica di gioco d'azzardo a una logica di gioco sportivo, di partecipazione sportiva, ha tutta una serie di implicazioni importanti, che non sono solo sullo stare insieme, ma anche sul modo in cui mi autopercepisco come persona isolata, vittima illusoria delle sue stesse illusioni sul poter gestire qualcosa che in realtà non è gestibile, all'iniziare a sperimentare giorno per giorno, faticosamente magari, ma anche in maniera positiva, gratificante, la possibilità di imparare a controllare gli eventi o quello che non posso controllare, di gestirlo anche insieme ad altri. Un altro tema che si dice spesso in psicologia dell'emergenza, che è un po' appunto il mio background, è che le emergenze ci spingono, l'abbiamo visto anche un po' forse col Covid, a pensare che io da un'emergenza esco meglio se mi arrangio, se faccio da me, se penso solo a me stesso per primo, che è un po' un istinto che mi viene fuori. In realtà uscire da un'emergenza per una comunità, un gruppo, una famiglia, quando ci succede qualcosa di brutto, è sempre uno sport di squadra. Le emergenze si superano stando insieme, costruendo una rete tra le persone che sono state travolte o colpite dallo stesso. Perché insieme, come gruppo, riusciamo sia psicologicamente, individualmente, a pensarci non soli, non isolati, sia a trovare risorse che potremmo non avere. Per cui lo splendido giocatore, diciamo così, da solo fa poco nel rugby, come nel calcio, come in ogni attività di gruppo e come in ogni attività di gruppo della nostra vita. Quindi sì, da questo punto di vista ci sono molte necessità di molte interazioni per rispondere anche alla seconda parte del quesito che hai posto. È necessario fare rete, anche trasversale. È necessario fare rete perché un fenomeno come quello del gioco d'azzardo non è un fenomeno, come dire, che ha una soluzione semplice, one size fits all, una semplice misura che va bene per tutti. Basta una prospettiva, quella medica o quella psicologica o quella educativa. Da sole fanno tanto ma sono insufficienti. Un problema trasversale che taglia trasversalmente diversi ambiti, domini della nostra vita, personale, relazionale, economica, sociale, familiare, necessita di una risposta che si ponga sullo stesso piano, che mette insieme agenzie di risposta differenti, e quindi psicologiche, educative, sanitarie, sportive, andando a mettere insieme tutte, scolastiche chiaramente per quanto riguarda ovviamente le fasce più giovanili. Ecco, su questo abbiamo un grande tema, una grande sfida che credo abbiamo tutti anche per usare una parola, gli stakeholder, cioè tutte le istituzioni, tutte le reti, le agenzie educative, sportive, psicologiche, sanitarie, tutte quelle che in questo momento sono qui, hanno una sfida congiunta, trovare il modo e il terreno di una risposta realmente integrativa e sinergica a un problema che per definizione sfugge alla prospettiva individuale di ciascuno di noi. E questa è la nostra sfida, perché ancora spesso siamo abituati ciascuno a pensare con le proprie logiche, a pensare che sì, anche le prospettive degli altri sono utili, ma in fondo la mia è quella un pochino più utile, importante e ricca. Sono io che faccio da sintesi delle prospettive altrui, ce lo diciamo tutti. Ecco, allora la nostra sfida davanti a questo problema che è magmatico, che è complesso, che è importante, che è ambivalente, il gioco d'azzardo, lo diceva prima l'assessore, movimenta tutta una serie di istanze, è legalizzato, porta allo Stato degli introiti importanti, ci sono degli aspetti di ambivalenza, così come potremmo parlare delle dipendenze da altre sostanze, vedi la nicotina, che crea una serie di danni anche sanitari, sociali, economici gravi, al contempo però ha questa ambivalenza per cui vanno soldi allo Stato, quindi c'è una dimensione che poi ne spende di più per occuparsi delle conseguenze, quindi c'è questo aspetto paradossale. Allora, come dire, questi sono problemi complessi e davanti a un problema complesso, per evitare che diventi complicato, bisogna avere soluzioni integrative di gruppo. Quindi senza gruppo non andiamo da nessuna parte, e forse questo è il messaggio che dobbiamo recepire, insomma. Non mi basta avere il tallonatore o il centromischia, perché se ho solo il tallonatore o il centromischia che gioca bene e tutti gli altri no, siamo fregati in una squadra. Da questo punto di vista dobbiamo tutti metterci, tutte le agenzie, tutti in una logica d'insieme. E un ultimo spunto con cui poi freno la mia logorrea abituale, di solito devo essere appunto placcato per fermarmi quando inizio a parlare, ma sono, come dire, circondato da persone capaci di questo ruolo, insomma, decisamente. Bisogna legittimare, normalizzare, anche tra i ragazzi, tra i giovani, tra le persone che vivono un problema, il diritto-dovere di chiedere aiuto ai propri pari, ai propri adulti di riferimento, alle agenzie, perché adesso farò un riferimento psicologico, tecnico, scientifico molto colto, ma Harry Potter lo conosciamo tutti.
Cioè a un certo punto, non mi ricordo, qui non ricordo esattamente il film, trova lo specchio e c'è come si dice, Silente che gli dice: quando qualcuno avrà bisogno di qualcosa troverà ciò di cui ha bisogno, la stanza delle necessità. Ecco, quando qualcuno ha bisogno di aiuto lo può trovare, e questo è il concetto che ci dobbiamo dire e ricordare tutti quanti. È normale stare male, è normale sentirsi in difficoltà dopo un periodo complesso come quello che abbiamo vissuto, è normale in adolescenza, giovani adulti sentirsi confusi dalle complessità che stiamo vivendo, è diritto e dovere però prendersi cura di sé, chiedere, cercare e trovare aiuto, e di reti per trovare aiuto ce ne sono tante: i servizi delle ASL, le UFDA, i servizi per le dipendenze, i servizi di salute mentale, gli psicologi, gli educatori, le realtà sportive. Ci sono tutta una serie di reti, di servizi che per varie competenze e vari livelli possono dare risposta. Allora troppo spesso siamo presi comprensibilmente dall'ansia del nostro problema e dal sentire che nessuno può capire la nostra difficoltà, la paura di essere presi in giro e di non trovare una risposta adeguata. Ma se abbiamo anche solo il minimo coraggio di riconoscere il diritto che abbiamo di stare bene, allora lì troviamo la forza di cercare questo aiuto, e l'aiuto c'è. Il nostro dovere è rendere facile trovare questo aiuto. Su questo mi fermerei qui, poi magari riprendiamo e andiamo avanti. Abbiamo modo ancora... E via. Certamente. Grazie a Luca Pezzullo. Grazie anche perché uno degli obiettivi di questa settimana è quello di parlare del problema in modo che le persone sentano di non essere sole e soprattutto che cadano queste inibizioni, queste barriere, la richiesta di aiuto. Quindi certamente un messaggio che è stato già ribadito anche in altre occasioni, ma che è sempre bene continuare a mandare. Bene, passiamo la parola ora a Carlo Sabatini, a cui lascio libera possibilità, però sappiamo anche che Carlo Sabatini ha preparato degli interventi un po' interattivi, giusto? Abbiamo dei video che lei ha portato e che aveva piacere di condividere con noi. Intanto benvenuto, la regia a breve manderà il materiale. Quando ti faccio il segno magari. No, faccio una brevissima introduzione doverosa. Io gestisco il settore giovanile del Calcio Padova. E tanto per fare qualche numero, abbiamo 29 squadre e 530 ragazzi che svolgono attività all'interno della nostra società. Niente, io oggi volevo condividere con voi, soprattutto con i ragazzi, ma anche con tutti gli educatori presenti, cosa vuol dire praticare un'attività sportiva, quindi entrare un pochino più in profondità, e soprattutto cosa vuol dire far parte di una squadra. Lo faccio attraverso dei video che faccio vedere all'inizio della stagione sportiva ai nostri ragazzi, ai componenti delle nostre squadre, e ho scelto lo strumento del video, è evidente perché soprattutto i giovani adesso come dire, prediligono questo tipo di linguaggio, quindi un linguaggio fatto di immagini e di video. Però vedrete che all'interno di questi video ci sono anche delle parole chiave, perché soprattutto noi educatori dobbiamo trasmettere ai nostri ragazzi l'importanza della parola, della comunicazione, che si sta un pochino perdendo. Faccio un esempio pratico: per esempio ci capita di fare delle trasferte in pullman insieme e io ho dei ricordi, ahimè, un po' lontani, che in pullman quindi si comunicava, si parlava fra i vari giocatori, ma anche l'allenatore magari andava a scambiare due parole con i ragazzi, oppure magari si vedeva un film insieme e magari vedendo il film si commentava, si facevano le battute. Adesso è facile vedere tutti questi ragazzi assorti nei loro pensieri davanti a un telefonino o a un iPad, e naturalmente fanno fatica a comunicare fra di loro. Partiamo pure con il video. Questo è l'aspetto sportivo, questo è quello che chiediamo ai nostri ragazzi. Come vedete ci sono delle terminologie prettamente tecniche. Lo sport è il calcio, ma potrebbe essere benissimo il rugby, potrebbe essere una placcata del rugby, potrebbe essere un terzo tempo del basket o una schiacciata della pallavolo.
Allora, come vedete ci sono delle parole chiavi, ci sono dei gesti tecnici relativi, specifici allo sport del calcio, ma ci sono delle parole chiavi che sono determinazione, convinzione, coraggio, creatività, sono dei messaggi che noi diamo ai nostri ragazzi per stimolarli in quella che è la loro attività, ma sono parole che sarebbero facilmente trasferibili in ogni aspetto della vita, no? E nella vita bisogna essere determinati, bisogna essere convinti in quello che si fa, bisogna avere coraggio, bisogna avere creatività. Io vedo che i giovani sono molto creativi in questo senso, si inventano dei lavori che magari erano inipotizzabili fino a qualche anno fa. E questo è l'aspetto sportivo, però non è solo questo fare sport, non è solo questo far parte di una squadra. E passiamo al video successivo. Ecco, c'è un aspetto molto importante su cui noi educatori battiamo molto. Non c'è bisogno di grandi commenti, ho scelto delle immagini molto emozionanti. Possiamo fermarci un attimo, e questo è un aspetto veramente molto importante che noi dobbiamo trasmettere, che si trasmette, è un valore essenziale dello sport, la lealtà, il rispetto. Come dire, questa è molto bella questa immagine dei ragazzi che dopo una sconfitta consolano la squadra perdente. Ecco, queste sono cose che noi cerchiamo di trasmettere tutti i giorni, ma in questo ambito rientrano anche le regole che ci vogliono per far parte di una squadra, quindi la puntualità, come dire, tanti valori che noi dobbiamo trasmettere, l'educazione, il rispetto dei compagni, il rispetto dell'arbitro, il rispetto degli avversari. Naturalmente questi sono tutti i giorni noi educatori, noi allenatori trasmettiamo ai nostri giovani questi valori, quindi non c'è solo l'aspetto sportivo, naturalmente. Andiamo avanti. Me lo fermi un secondo? Ecco, perché lo sport, per raggiungere soprattutto certi traguardi, ma questo può valere anche nella scuola, ma può valere nella vita in generale, e ci vuole una feroce cultura del lavoro, una feroce determinazione. Prego, vai avanti. Se si vuole avere successo nello sport, ma nella vita in generale, ci vuole un forte spirito di sacrificio. Beh, insomma, credere nel lavoro dello staff, qui abbiamo un grandissimo allenatore ed è ovvio che ai nostri ragazzi dobbiamo inculcare l'idea che si deve credere in quello che ci viene proposto, ma questo vale anche nella scuola. Si deve avere rispetto dell'insegnante, naturalmente, che ci propone un prospetto educativo, e quindi ai nostri ragazzi bisogna inculcare questo tipo di mentalità, credere nel lavoro che ci viene proposto. Andiamo avanti. Ragazzo che non ce la fa, ma poi piano piano, attraverso l'allenamento, attraverso l'impegno quotidiano e una forte motivazione, una forte passione, piano piano raggiungerà i risultati.
Una frase che io uso spesso con i miei ragazzi, gli dico: dobbiamo mettere un mattoncino ogni giorno. Ogni giorno che facciamo un allenamento dobbiamo mettere un mattoncino per costruire qualcosa di gratificante, qualcosa di importante. Ambizione è un valore positivo e naturalmente non deve mai diventare presunzione, non deve mai diventare arroganza, ma l'ambizione, la voglia di mettere il naso davanti al nostro avversario è un valore positivo. E lo sport è competizione, non ce lo possiamo mai dimenticare, ma va letta tutta in chiave positiva naturalmente. E l'ambizione, coronare i propri sogni, coronare le proprie ambizioni va fatto, appunto richiamando i temi che ho menzionato prima, con un comportamento leale, e quindi ecco che non ci può essere uso di sostanze vietate. E purtroppo nello sport, nel calcio ma anche in altri sport, abbiamo avuto esempi ampiamente diseducativi sotto questo aspetto. Però noi dobbiamo ribadire con forza che si arriva ai risultati attraverso un duro lavoro giornaliero, ma questo vale per tutte le cose della vita, per tutte le conquiste che dovremo fare nella vita. Grazie Carlo Sabattini per questo intervento sicuramente molto motivante, che ci aiuta a capire come lo sport sia un luogo sano, un'occasione sana per rispondere a molti dei nostri bisogni, soprattutto in età giovanile. Lei ha parlato di appartenenza, di autostima, di autorealizzazione, che sono i punti apicali della piramide dei bisogni, e quindi chiederei un commento in questo senso a Luca Pezzullo, nel senso che si è parlato anche di conquista, no? Conquista sembra veramente agli antipodi rispetto al colpo di fortuna, che è quello che invece si cerca con il gioco d'azzardo. Autorealizzazione, appartenenza, li abbiamo già citati. Ecco, vorrei, se può, che lei sottolineasse proprio, come ha già fatto prima, questa contrapposizione tra dei contesti che ci stimolano magari la dopamina, ci stimolano il piacere, ma che poi non ci danno, anzi tolgono, addirittura ammalano, e dei contesti invece nei quali possiamo veramente costruire e realizzare. Ecco, anche per aiutare il pubblico presente in sala o i ragazzi che sono collegati a comprendere questi aspetti e a cercare la risposta ai propri bisogni negli ambiti che possono dare loro vere risposte. Ma alla fine il punto è stato ben sottolineato secondo me da questi due interventi, cioè si va a veicolare il fatto che in un caso, nel gioco d'azzardo o in altre attività similari, io vivo, potremmo dirla così, in una sorta di eterno presente, in cui ogni volta vado a ripetere la stessa azione e potrei avere lo stesso risultato casuale, che non posso controllare, l'ennesimo gratta e vinci, l'ennesima tirata di roulette, più che l'ennesimo giro di poker, più che l'ennesima cosa, e ogni volta non controllo quello che succede, una sorta di eterno presente, in cui non importa quello che faccio, non faccio, le mie competenze, vado a influire pochissimo. E anche io mi autocondanno in un eterno presente, in cui non cambia niente, non cambia il modo in cui mi autopercepisco, non cambiano le competenze che posso sviluppare, il senso di autoefficacia appunto, o il senso di autostima, che anzi viene ridotto spesso dal fatto che mi sento di fatto, anche se non lo ammetto a me stesso, sempre soggetto a qualcosa di esterno a me. Nel caso dello sport invece è proprio il contrario, nel caso dello sport esco dalla astoricità ed entro nella storia, perché ogni cosa che costruisco me la costruisco io, la costruisco con gli altri, accumulo, è stato l'esempio del mattoncino, ogni giorno faccio e soprattutto percepisco e posso autoattribuirmi il merito di aver costruito qualcosa di diverso e ogni giorno diventa diverso, diventa una storia, uno sviluppo, è come un libro che scrivo invece di essere una sorta di post-it uno identico all'altro che leggo ogni giorno nel caso della ripetizione, la storicità verso la storicità, il costruirsi qualcosa, una biografia di esperienze, una biografia di successi e insuccessi, una biografia di emozioni in cui sento però di aver costruito un controllo, un'esperienza di vita, una maturazione, in un senso o nell'altro poi ciascuno costruisce ovviamente la sua nei suoi propri diversi contesti, ma da questo punto di vista costruisco una storia che mi appartiene, che diventa mia e che si collega alle mie competenze e alla mia identità.
nell'altro caso invece non ce l'ho in effetti. Allora lo switch diventa veramente un discrimine di questo tipo. Il fare l'esperienza diversa permette di cambiare a volte anche appunto l'autovalutazione che diamo di noi. E gli psicologi sanno bene, gli psicologi in sala conoscono il fatto per cui una scarsa autostima o il sentirsi tra virgolette vittima di eventi, vittima di passiva di situazioni fuori dal mio controllo è spesso correlata a situazioni di disagio psicologico, di malessere psicologico molto maggiori, molto più importanti. La cosiddetta impotenza appresa, le difficoltà di autostima. Ecco, nel contesto in cui invece percepisco e posso attribuirmi questa sensazione di, si usa questo termine, agency ed empowerment, questi termini, le sensazioni di essere protagonista attivo, paradossalmente ho anche un vantaggio in termini di benessere psicologico, che diventa un fattore protettivo nel corso di tutta la mia vita, ci sono gli studi che lo dimostrano, rispetto, davanti a situazioni difficili, complessità, eccetera, al rischio che avrei di insorgenza di psicopatologie o problemi più importanti. Quindi in un certo senso andiamo a fare una scelta anche di quella di incrementare i miei fattori di rischio, i miei fattori protettivi interni. È una sorta di investimento anche sul proprio futuro benessere psicologico. Grazie Luca Pezzullo, e in proposito chiedo a Marco Bortolami se abbia una storia che ha sperimentato nella sua esperienza personale, oppure di qualche persona che lei ha visto fare questo passaggio. Ma una storia, sì, ce ne sono tante, ma su quello su cui adesso vi racconto la storia mia personale che ho vissuto da giovane, da un ragazzo molto giovane, però ecco l'aspetto che ha il trade union penso delle nuove generazioni è sicuramente quello che la difficoltà nasce da un dubbio intrinseco di sapere se valgono oppure no, cioè il sentimento di non poter raggiungere qualcosa o di non essere abbastanza per raggiungere qualcosa, quello è il momento più grande di difficoltà che io trovo molto spesso all'interno della mia squadra, all'interno delle dinamiche dei giovani di oggi, e penso che questa abbia delle radici molto concrete, molto di fronte ai nostri occhi, perché la nostra vita oggi va veloce, nulla richiede più troppa fatica. Quando il cellulare si rompe lo gettiamo e ne compriamo un altro. Quando vogliamo un vestito nuovo gettiamo il vecchio e ne compriamo di nuovo, non lo rammendiamo più. Per cui la nostra vita ci porta a non fare fatica, a non vedere il duro lavoro, l'impegno, il recuperare anche qualcosa che si è rotto e che comunque ha un valore, il recuperarlo per il domani. E questo, che lo vogliamo oppure no, si traduce poi nei nostri comportamenti e nei nostri schemi mentali. Torno indietro. Io ho avuto la fortuna di essere il più giovane capitano della nazionale italiana a 21 anni. E questa è una storia insomma che ha lasciato sicuramente una scintilla nella mia testa che poi mi ha portato a fare il percorso che ho fatto. Ma la cosa curiosa è, dopo quella partita in cui io fui capitano della nazionale italiana, in una partita contro gli All Blacks in cui segnai la mia prima meta, per cui immaginate un sogno di un ragazzino, ecco, io ho vissuto il mio sogno. 6 mesi dopo lo stesso allenatore non mi convocò più per il Sei Nazioni e mi mandò a giocare con la seconda squadra perché secondo lui dovevo migliorare alcuni aspetti del mio gioco. Ecco, in quel momento io mi sono trovato di fronte a due strade. Pensare che lui si sbagliasse e non dare peso alle sue parole, o in qualche modo reagire, affrontare, mettermi alla prova e dare tutto me stesso per provare che lui si era sbagliato. E solo a distanza di tanti anni ho capito che più io provavo a dimostrare che lui si era sbagliato, più confermavo la verità che lui mi stava dicendo, cioè che c'era di più dentro di me, c'era di più, c'era un qualcosa di più che io potevo fare e dare, ma dovevo scoprirlo dentro di me. E quel momento di difficoltà è stata la chiave che mi ha permesso poi di andarlo a cercare, tirarlo fuori e di portare con me quell'approccio giorno dopo giorno. Ecco, quello che io trovo nelle generazioni di oggi è che se messe di fronte a un momento di difficoltà così grande, più spesso mollano che trovare una reazione all'interno di loro. Per cui tutti noi, non solo gli allenatori, ma anche i genitori, gli insegnanti, hanno il compito, credo, di bilanciare molto accuratamente la sfida che mettono di fronte ai ragazzi di oggi, ma anche dall'altro lato dirgli
e fargli percepire, fargli sentire che noi crediamo in loro, perché questa è la chiave determinante poi per mettere in condizione quel ragazzo, quella persona di credere in se stesso e fare la differenza. Non è un discorso di essere migliori o peggiori, ma la società di oggi crea questo problema e dobbiamo affrontarlo con degli strumenti diversi di quelli magari che hanno utilizzato i nostri genitori, i nostri allenatori quando noi eravamo più giovani. Per cui ecco, sicuramente uno dei miei obiettivi non è mai essere quell'allenatore che dice ai miei tempi facevamo così, ma trovare dei meccanismi che ingaggino queste situazioni, perché sono situazioni reali. Attenzione ragazzi, signori, sono situazioni nascoste ma sono reali all'interno di noi. Però volevo concludere con una speranza, perché l'esperienza che vivo io con i miei ragazzi è che c'è voglia di relazionarsi, c'è voglia di vivere emozioni con le altre persone, c'è voglia di condividere e io vedo che ogni opportunità che offre la mia squadra di decodificare la vittoria, la sconfitta, di mettersi in gioco anche con dei piccoli giochi tra di loro, c'è voglia, vedo una luce diversa nei loro occhi, sento un'energia diversa all'interno della mia squadra, per cui ecco, da un lato è vero che abbiamo delle sfide grandissime di fronte a noi a 360 gradi, ma dall'altro, se facciamo delle scelte consapevoli, la voglia di esplorare, di ritornare degli animali sociali quali siamo, è dentro di noi e va solo riscoperta. Per cui ecco, credo e spero che la consapevolezza di queste tematiche ci porti a fare scelte più consapevoli, perché la chiave sta proprio lì. Grazie Marco Bortolami, questo è certamente uno degli obiettivi di questa settimana di incontri. E visto che sono stati citati gli insegnanti, chiederei un commento anche al professor Roberto De Vivo, che è il nostro gradito ospite in sala oggi. Professore. Buongiorno a tutti. Allora, il mio sarà un intervento un po' provocatorio, perché in questi 40 anni di professione di insegnante, che vanno a concludersi proprio quest'anno, 40 anni nei quali ho svolto anche ruoli di tecnico, di dirigente sportivo e da 25 anni anche il ruolo di genitore, il più difficile di tutti. Ecco, in questi 40 anni sono stato costretto ad asciugare molte lacrime e a tentare di lenire qualche sofferenza in tanti ragazzi che forse non hanno trovato la necessaria giustizia all'interno del mondo sportivo, e mi sono spesso interrogato sulle grandi contraddizioni presenti anche nel mondo dello sport, proprio per uno come me che da sempre è innamorato del mondo del movimento. A cosa faccio riferimento? All'inizio si è detto, è stato letto, lo sport costituisce un'opportunità di prevenzione e promozione del benessere e soprattutto in età giovanile un'occasione di realizzazione personale e relazionale. Mi chiedo, è sempre così? E faccio 3 esempi. Il primo, quei momenti in cui scompare la persona e viene messo al primo posto la prestazione, la performance. Il recente scandalo emerso nel mondo della ginnastica ritmica, perché poi noi sappiamo che emerge solo la punta dell'iceberg che c'è sotto, bene, credo che in quel momento possiamo già dire che lo sport ha perso in partenza. Una seconda situazione nella quale alcuni atleti inizialmente illusi vengono poi abbandonati a loro stessi senza il necessario e doveroso supporto o conforto, anche psicologico, il cronometro non scende più, non sono più nessuno. Una terza categoria di ragazzi, ahimè questa molto consistente, per i quali quello che è un sacrosanto diritto sancito dalla Carta dei diritti del ragazzo allo sport, ricordo a tutti il diritto di non essere un campione, ecco questa bella carta di diritti che è talmente utilizzata che ormai è quasi inflazionata, spesso resta disattesa. Il diritto di non essere un campione che cosa vuol dire? Allora, io ho raccolto un anno, in una mia esperienza, partendo proprio dal mondo della scuola, 17 ragazzi che, ed è tristissimo da dire, si definivano degli scarti. Ora, chi gli ha fatto vivere questa sensazione? Purtroppo la selezione, no? Noi ci siamo sempre dibattuti tra promozione e selezione. E visto che è tornato molto in auge, penso alla canzone di Gianni Morandi, uno su 1000 ce la fa, ma come è dura la salita? E chi si occupa degli altri 999? Quindi la riflessione che io faccio in questo momento, dopo aver sentito questi meravigliosi interventi, è: quali caratteristiche dovrebbe avere un progetto sportivo, un progetto societario
perché lo sport non fallisse nelle sue migliori premesse, cioè quelle di diventare un'occasione di realizzazione personale e relazionale. E aggiungo, un anno fa circa ho partecipato a un incontro, a un webinar tenuto dal dottor Paduanello, psicologo, psicoterapeuta dell'USA 6 Ugania, tra l'altro del consultorio adolescenti, il quale ci riportava questa testimonianza di un quindicenne. Cito: il disagio psicologico in età scolare ai tempi del Covid era il tema. Bene, questo quindicenne dichiarava: tu non puoi capire come ci si sente quando si gioca. Stiamo parlando di videogiochi, non di una partita di calcio, di rugby. Ti sembra di avere in mano tutta la potenza del mondo. Sei finalmente qualcuno e tutto ciò che conquisti dipende da te, dalle tue abilità, dalla capacità che hai di essere più bravo degli altri. Nella vita reale magari sei il più grande sfigato del mondo. Poi entri in un videogioco e li fai fuori tutti. Così finalmente ti senti capace di fare qualcosa di buono, di avere un valore che non riesci ad ottenere da nessun'altra parte. Allora, non ci si può non interrogare. Non ci si può non interrogare su quello che dovrebbe essere la premessa di un progetto sportivo, come dicevo prima. E su questo interrogo i nostri straordinari relatori. Non è necessario partire sempre da uno statuto etico, non è necessario sempre partire, come si fa nella scuola, da un patto di corresponsabilità educativa, non è dare il giusto peso ai diversi protagonisti senza dimenticare mai che l'atleta è al centro del progetto sportivo. Tutto il resto è corollario necessario, l'allenatore, il dirigente, il genitore, ma il protagonista dell'esperienza sportiva deve restare l'atleta. Ora io non voglio dire di regalare la gratificazione a tutti indipendentemente dalle capacità. Abbiamo parlato prima di conquista, abbiamo parlato prima di capacità di applicazione, di sforzo, di fatica, di sacrificio. Ecco, tutti i valori attraverso i quali lo sport ci insegna a vivere. Ma parto proprio dall'ultimo esempio che ho fatto. È quel famoso bambino, quel famoso ragazzo che non è nato campione, che non ha queste capacità. Ora, naturalmente, sia Carlo Sabatini che Marco Bortolami lavorano in società di alto livello. E sappiamo poi che c'è anche tutto un lavoro di attività di base, di promozione, anzi forse il principale dal punto di vista numerico, intendo, ovviamente non della qualità e dell'eccellenza dei risultati. Ecco, e come ci poniamo rispetto a tutte quelle situazioni in cui, anche in quella che dovrebbe essere l'attività di base promozionale, comunque tanti ragazzi non trovano spazio. Ecco, io credo che noi ci dobbiamo interrogare, perché poi non possiamo stupirci se alcuni fenomeni di devianza o di dipendenza, ho citato poco fa il quindicenne, questo quindicenne era dipendente dal videogioco e per questo è stata citata la sua testimonianza. Ecco, cioè che cosa possiamo fare, quali premesse dobbiamo mettere perché il nostro progetto sportivo non venga meno ai principi che dovrebbero ispirare lo sport stesso. Grazie professore. Marco Bortolami si è prenotato per ecco, entrambi. Però prima di farvi rispondere, se consentite, vorrei leggervi 3 messaggi che sono arrivati dai social, perché sono veramente coerenti con quello che è appena stato detto e ci fa piacere, perché evidentemente il pubblico a casa è molto sensibile e sente gli argomenti, qualche volta li anticipa. Allora c'è un insegnante da Tronzano Vercellese che ci scrive: quando le società sportive, la scuola, le famiglie faranno patti di alleanza educativa? Esattamente le parole del professore. Ecco, molte volte ogni soggetto agisce personalmente, invece sarebbe più efficace condividere una linea educativa. E poi abbiamo un genitore che dice, appunto, come ha detto il professore adesso, spesso in ambito sportivo si spinge all'agonismo e diversi ragazzi in fase preadolescenziale e adolescenziale abbandonano la disciplina perché non si sentono adeguati. Ecco, come poter tenere l'aspetto socializzante dello sport anche per quei giovani che non vogliono diventare campioni. Fa veramente sorridere che sono le stesse parole. E infine abbiamo Alessandro D'Arieti che dice: lo sport ha sicuramente una grande valenza educativa, può essere uno degli strumenti principali per contrastare l'isolamento e credere in se stessi e quindi contrastare anche le ludopatie e le cose di cui stiamo parlando questa settimana, però come mai ad esempio nella scuola primaria viene riservato così poco tempo allo sport e quindi una richiesta, uno stimolo perché si faccia di più in proposito.
Ecco, a testimonianza della partecipazione del nostro pubblico e dell'affinità con i temi che vengono trattati. Prego Carlo Sabatini. No, è stato sollevato un tema veramente su cui ci vorrebbe probabilmente giornate per analizzarlo. Io dico soltanto, naturalmente ci sono vari livelli di attività sportiva, noi facciamo attività a livello professionistico, però noi dobbiamo essere chiari e schietti soprattutto con i genitori, ma anche con i ragazzi. Noi cerchiamo di non illudere mai nessuno. Ed io dico sempre che la percentuale di quelli che iniziano la pratica sportiva e quelli che arrivano a fare i professionisti, fra virgolette, a vari livelli, è lo 0, non c'è dubbio, è lo 0. E quindi questa è la premessa essenziale che noi facciamo. Per esempio noi facciamo anche delle riunioni con genitori e ragazzi delle squadre, soprattutto le più piccole, in cui io proietto una slide e faccio vedere un bambino che sogna i campioni, c'è un grande pallone al centro, oggi non l'ho portata perché poi gli argomenti si intersecano fra di loro e sarebbero molto ampi, e naturalmente questo bambino che pensa a Ronaldo, a Messi, e sotto questa slide mando un primo messaggio. Noi tutti insieme, quindi noi allenatori, i genitori, tutti coloro che gravitano intorno ai nostri ragazzi, alla nostra squadra, devono aver chiaro un concetto: non impediamo mai ai ragazzi di sognare, perché è evidente, un ragazzino sogna di poter fare un giorno il calciatore di un certo tipo o un rugbista di un certo tipo, però appunto dobbiamo far presente che non ci arriveranno tutti, c'è una gradualità. Naturalmente ci si approccia in un certo modo con le famiglie e i bambini di 10-12 anni, quando cominciano ad arrivare ai 17 anni ci si approccia in un modo diverso. Spesso io ai miei ragazzi, soprattutto quelli più grandi, dico che non c'è una strada uguale per tutti, non c'è un'autostrada uguale per tutti, ognuno deve trovare la sua strada e il suo livello, naturalmente, perché non possiamo pensare che tutti i ragazzi che si approcciano all'attività sportiva, non solo il calcio ma di tutti gli sport, possano raggiungere il professionismo o risultati importanti, ma di sicuro devono raggiungere una gratificazione professionale, una gratificazione personale, scusate il giro di parole. Ed è normale che però non possiamo sottovalutare per esempio il fenomeno dell'abbandono, perché è una componente vera, reale. Ci sono tanti giovani che abbandonano l'attività sportiva, però è anche vero che non ci possiamo dimenticare che lo sport è competizione, anche la scuola sotto certi aspetti. Noi dobbiamo cercare di portare tutti allo stesso livello, ma c'è chi prenderà 10, c'è chi prenderà 8. Nello sport c'è un cronometro che determina i valori, no? C'è un metro che misura naturalmente, non so, quanto saltiamo in alto e in lungo, c'è un ordine di arrivo, se facciamo una corsa c'è chi arriverà primo, chi arriverà secondo, chi arriverà terzo, e quindi questo non ce lo possiamo nascondere. È vero che tutti noi addetti ai lavori dobbiamo fare lo sforzo di creare un percorso per chi ha meno qualità, per chi non arriverà, e non farlo sentire, appunto, come avete detto tutti, e io sono d'accordissimo, uno scarto. Quindi questo è uno sforzo che noi tutti assolutamente dobbiamo fare. Grazie. Marco Bortolami. Sì, volevo rispondere ai diversi spunti che ci sono stati dati. Io sono fortunato perché lavoro in un ambiente professionistico, come ha detto lei, però lo spirito che guida le mie scelte non può sottostare a delle dinamiche o dei ragionamenti di business. Quando lo sport a qualsiasi livello diventa un business, compromettiamo la natura di quello che facciamo. Lo sport ha un valore sociale? Sì,
Vincere e perdere fa parte dello sport, per cui la delusione, l'euforia di vincere o perdere fa parte dello sport, ma se lo sport ha un valore sociale, quello che deve guidare le nostre scelte e il nostro modus operandi deve essere un ragionamento più profondo, che è quello della condivisione, che è quello di ritagliare un ruolo per ogni persona che partecipa alla squadra, è quello di far conoscere anche ai ragazzi che esiste un percorso per arrivare al sogno, e questo percorso è molto lungo e faticoso, per cui non illuderli, come diceva Carlo, per cui credo che abbiamo tantissimi modi per mandare i messaggi giusti, ma troppo spesso riduciamo alla vittoria e alla sconfitta tutto il senso di quello che facciamo, e sappiamo benissimo che non è così. Vi faccio un esempio pratico. Nella mia squadra ci sono 65 giocatori, solo 15 possono scendere in campo e solo 23 fanno parte di una partita, della partita settimanale. Questo significa che almeno 42 giocatori non hanno quello che vogliono e che desiderano con tutto loro stessi. Io ho il dovere di ritagliare un ruolo anche per quei 42 giocatori che non scendono in campo, di dare un senso al loro lavoro, dare un senso al loro impegno. Devo pormi questi problemi, altrimenti li escludo dall'aspetto di condivisione, dall'aspetto di gratificazione nella vittoria e nella sconfitta, li escludo da questo senso di appartenenza. Per cui sono concetti difficili, ma dobbiamo porci queste domande, dobbiamo fare delle scelte consapevoli quando gestiamo una squadra, quando gestiamo una società o quando portiamo i nostri figli a giocare. Per cui è in squadra o non è in squadra, gioca titolare o non gioca titolare, come decodifichiamo l'emozione che lui sta vivendo e cerchiamo di dargli un senso positivo, come lo mettiamo comunque al centro di quello che lui vive, perché lui vive delle emozioni che sono vere, sono solo sue, come gli diamo l'opportunità di sentirsi valorizzato, di dargli una prospettiva che sia migliore. Uno degli aspetti più difficili per un allenatore e per me, nonostante io faccia questo lavoro, è la selezione alla fine dell'anno. Inevitabilmente c'è un numero di giocatori che devi lasciare andare perché provi a crescere altri giocatori o perché pensi che altri giocatori magari possano offrire qualcosa di più. Ma la vera sconfitta per me come allenatore non è affrontare questo processo che è fisiologico, per cui io una volta che scelgo di fare questo lavoro devo farlo, ma la più grande sconfitta come allenatore sarebbe quella di non aver offerto a quei giocatori le opportunità di cui avevano bisogno per dare il meglio di loro stessi. Se io gli ho creato queste opportunità e poi devo fare delle scelte, non è mai perché quel giocatore non è riuscito a dare il meglio di se stesso, ma ha dato il meglio che aveva e assieme capiamo che magari probabilmente vanno fatte altre scelte. Per cui ecco, queste sono sfumature, sono dinamiche non sempre discusse, non sempre trattate, non sempre coscientemente affrontate, ma che fanno la differenza poi nella sostanza di come affrontiamo l'avventura sportiva, l'avventura scolastica. Qual è lo scopo della scuola? Abbiamo tanti ragazzi oggi. Qual è lo scopo della scuola secondo voi? Ragazzi, mettete giù i cellulari. Qual è lo scopo della scuola? Raggiungere un diploma? Imparare? Appassionare, imparare qualcosa di nuovo, appassionare una materia che poi diventi la nostra via. Per cui ecco, anche nei gesti più semplici di quello che facciamo, il ruolo di un allenatore qual è? Non è vincere o perdere una partita, non è vincere o perdere un campionato, quello lì si chiama risultato perché sta alla fine di un processo, ma è appassionarsi ai giocatori e permettere a loro di dare il meglio di loro stessi. Poi se saranno bravi abbastanza vinceranno, una squadra vincerà, tutte le altre avranno provato a dare il meglio di loro stessi e affronteranno la stagione successiva magari sognando e aspirando a qualcosa di migliore. Per cui ecco, mi rendo conto che sono concetti che molte persone ritengono superflui o troppo aleatori, ma è il perché facciamo qualcosa che ci fa la differenza poi in tutte queste dinamiche. Grazie Marco Bortolami, certamente anche lo stimolo alla platea, che però la platea restituisce, perché nel frattempo ci è arrivata una domanda dei ragazzi che
credo che possa anche essere letta da chi gestisce le società sportive come una interessante provocazione, perché i ragazzi dicono però non poter più competere nello sport, cioè essere messi un po' da parte, non avere la possibilità di sentirsi partecipi, magari nonostante uno non sia un'eccellenza, potrebbe essere anche uno dei motivi che portano poi a rifugiarsi in qualche dipendenza. Quindi in realtà un approccio educativo allo sport da parte degli allenatori e dei dirigenti fa veramente la differenza, non solo per attrarre i ragazzi, ma anche per non espellerli e poi non metterli a rischio di sviluppare comportamenti rischiosi. E quindi credo che questo sia un bel segnale di attenzione, di richiesta da parte dei ragazzi nei vostri confronti, che possiamo portarci a casa come una provocazione interessante, che si legava a quello che avete detto certamente. Bene, un incontro certamente molto ricco di spunti, di stimoli, un incontro motivazionale per tutti gli educatori, non solo allenatori e dirigenti, ma anche insegnanti, genitori, tutte le persone sensibili al tema. Un incontro che sta andando in chiusura e quindi ringraziamo veramente di cuore i nostri relatori, per i quali vi chiedo un ultimo applauso: Marco Bortolami, Luca Pezzullo e Carlo Sabatini. Un ringraziamento anche molto sentito al professor Roberto De Vivo e un ringraziamento alla seconda B del Liceo Artistico Modigliani di Padova, che è stato qui con noi. Vi aspettiamo alle 17:30 per il prossimo appuntamento in programma. Il titolo sarà Figli di Internet, adolescenti che condividono e non convivono, con il dottor Matteo Lancini, psicologo e psicoterapeuta. Quindi vi invitiamo a essere ancora presenti con noi. UL6 Euganea di Padova vi ringrazia di cuore per aver partecipato, per la vostra attenzione. Vi invitiamo a tenere sott'occhio il nostro sito www.cambiogiocoul6.it, dove trovate il programma e dove resterà traccia di videoregistrazione di tutti gli incontri a cui avete assistito. Buona continuazione di programma a tutti voi.